Io ho conosciuto Rosa Balestrieri a Firenze, circa 6 anni fa, in casa di un mio amico pittore. Quella sera Rosa Balestrieri cantò Il lamento per la morte di Lucio Cannavale, che è un mio poemetto. Io quella sera non la dimenticherò mai. La voce di Rosa, il suo canto sciozzato, drammatico, angosciato, pareva uscisse dalla terrazza della Sicilia. Ho avuto l'impressione di averla conosciuta sempre, di averla vista nascere e seguita per tutta la vita. Bambina, scalza, povera, moglie, madre. Perché Rosa Balestrieri è un personaggio favoloso. Direi un dramma, un romanzo, un film senza autore. Rosa Balestrieri è un personaggio che cammina su un filo di cotone. Un personaggio che ha un cuore per tutti, che ama tutti. Un cuore vecchio, antico. Per la Sicilia di Vittorini e di Quasimodo. Un cuore giovane per la Sicilia di Guttuso e di Leonardo Sciascia.